Leone d'oro a Venezia Bronx, se non cresci subito, hai chiuso per sempre E mentre io crescevo, cresceva anche il suo potere Sonny diventò un boss e io diventai suo amico Ma io ho tratto come un figlio mio Ma non è tuo figlio, è mio figlio E' meglio essere amati o mettere paura? Io preferisco mettere paura Ho detto a tuo figlio che deve andare a scuola Ma non lo capisci, non è quello che gli dici E' quello che vede, i vestiti, le macchine, i soldi Non ti fidi di nessuno? No E' una vita terribile E' l'unica che conosco So chi sei e che cosa sei capace di fare Ma questa volta con me non la spunti Sonny si fira di me Ti farà del male come a tutti quanti Questa vita mia è, non la tua Non è roba per te E che me vuoi fare? La guerra? Sta lontano dal mio figlio Acclamato a Venezia da pubblico e critica Arriva al cinema Bronx Un film interpretato e diretto da Robert De Niro Grazie a tutti